Ciao ragazzi, sono Ehi Topone, siamo qua su Zone Piped Allora, io non capirò mai perché nel Play Store i giochi si chiamano in un modo Nella schermata del telefono si chiamano in un altro E poi arrivi qui nella schermata del gioco che si chiama in un'altra maniera Perché io l'ho installato che si chiamava Piped Horror Zone Quindi il telefono me lo dà solo come Piped e adesso pure qua il titolo è diverso Iniziamo subito Ci vediamo sabato Certo, perché di sabato sempre si festeggia, vero? Allora, vediamo come funziona Devo arrivare da quella parte Però l'è chiuso Perché io ho visto un gameplay di PaninoTube E anche di Salvo Pimpos Di qui di là non potevano passare in quanto chiuso Quindi corriamo di qua Amma mia, quanto devo correre? Vediamo la mappa No, ok, stavo a me la strada, possiamo farcela Mazzata quanto è lenta la corsa a ricaricarsi Poi tutto è russo sta mappa Ma perché i russi pensano che la loro lingua sia l'unica esistente al mondo? Ah, sentite, sono i richiami di Piped Non si, non si, però aspetta Pipe significa tubo Però suona come se fosse un trombone, una tuba Cioè veramente Suonerebbe dagli un altro nome Non l'uomo, non testa de tubo Ah lì, testa de tuba Testa de Testa de trombone Senti Lu Bello arrabbiatino l'amico eh Allora ragazzi Adesso preparatevi che c'è un momento un po' spaventoso Vedete là Quell'anello bianco Io devo andare lì E una volta che l'avrò raggiunto Piped uscirà fuori Intanto non fate caso Non fate caso ai richiami dell'uomo clarinetto Non ci fate caso Intanto se metta a piove come in ogni buon oro Eccolo E' quello lì Lo vedete? Quello è Piped E adesso se io mi metto qua lo attivamo Oh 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 cacchierola Via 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 Corri Corri Cioè sta a seguì Corri Corri Senti i suoi passi dietro Mamma mia Corri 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 Non è tempo di nascondire Dai corri C'è l'uomo tuba alle calcanea Corri Corri Dov'è l'infame? Non lo vedo Corri Zitto uomo tuba Zitto Aiuto Sono inseguito dall'uomo tuba L'uomo tuba mi vuole prendere Non mi avrà Non mi avrà Dov'è? Non lo vedo più Dov'è? Eccolo Eccolo lì Ok ok Mi ha perso di vista Porca miseria Quanto è brutto comunque Ma ora che bisogna fare? Che bisogna fare? No ma dai Questo vuole gli annunci Via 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 Ripariamoci da sto Da sto infame Dov'è? Dov'è? Dov'è che lo sento vicino? Dov'è? Non mi può vedere Vero? Non può vedermi Vattene uomo tubo Vattene Testa di tubo Ma sei buggato? Sei buggato? Sei infantanato lì? Dai Signor tubo Tutto bene? Non è così Penso che funzioni Vabbè spero che mi dia Un po' di tempo Perché se no Ma che cosa sta facendo Sto deficiente? Sì il problema è che Devo andarmene da qui Allora Ragazzi adesso Io vado di qua Aprofittando che sia Aaaaa Mi ha preso No No Me la so pure fatta sotto Ma quando sei scastrato? No ma bisogna Ricominciare tutto da capo Dai Allora ragazzi Vi ho mai detto Quanto io odio I giochi Di capo? Bene Io li odio sti giochi Li odio Perché non so mai Cosa bisogna fare Cioè ci devi arrivare da solo Non ti da suggerimenti Niente Quindi adesso Io mi ritrovo Con mister trombone Che mi segue E poi Che bisogna fa? Mamma mia Ma proprio Porca miseria Quanto è veloce Questa cosa Non c'ha manco Le difficoltà Cioè è proprio fatto così Non ci puoi fare nulla Uomo tubo Questo che non capisco Cioè sto correndo A buffo Ragazzi non lo vedo più Non lo vedo più C'ho paura Io me ne asvigno Me la corro via Corri Non farti prendere Da mister Dall'uomo tubo Non lo vedo Dov'è? Buon meglio così Sinceramente meglio così Dove bisogna andare? No Un piccolo cieco Uomo tubo Abbi pietà di me Ragazzi io non ricordo nulla So che il gameplay però È molto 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 È molto lungo Eh No Mi sono di nuovo Pantanato Dove sta lo scemo? Dove sta l'uomo tuba? Testa di tuba Dove sei? Abbi pietà di me Sono tuo amico Mi dispiace Se prima ti ho insultato Perché non capivo nulla Ti prego Abbi pietà di me Ragazzi non riesco a capire Dove sia Cioè io lo sento soltanto Ma non so dov'è Oddio quell'albero Pensavo fosse lui Che è sto coso? Corri Ma non è che è l'uomo tubo Che mi dice Dove devo andare? Corri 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 Oddio lo sento Eccolo Non puoi prendermi qua Vero? Ti prego Vattene Non mi trovare Non mi trovare Uomo tubo Calmati Calmati uomo Sei di nuovo Impantanato Dai signor tubo Ha un comportamento Piuttosto Maleducato Ecco No no Non veni qua Non venire qui Ti prego Risparmiami la vita Ma che stai a fare La moonwalk Mazza Non sapevo tu fossi parente Di Michael Jackson No Lontano Lontano da me Lontano da me Sì però veramente Regà È scemo proprio Cioè Si impantana Questo Paura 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 Vattene Vattene Uomo tubo Vattene Mazza No Sta a venire qua Regà No Mi ha preso No Mi ha preso Regà Sono morto Sono morto Sì Voglio sapere Come hai fatto Ad attraversare Quel coso E va bene Ragazzi Che dire Io veramente Non so come Continuarlo Sto gioco Intanto potete Sentire i passi Del mister Trombone Del mister Tuba Che Continua a camminare Io ragazzi Non so come Continuarlo Se voi sapete Cosa devo fare Ditemelo Ma veramente Non è intuitivo Sto gioco Quindi scusate Se sto gameplay Lo finisco subito Ci vediamo Al prossimo video Ciao ciao